Me ne stavo lì a badare ai fatti miei quando entra a lui. Un vero maiale, rosa e cicciofo. Eh, la prego. Mi aiuti, detective Duck. Qualcuno mi ha rubato i pal... i pal... i pal... i calzoni! Guardi un po' qua! Eh? Che bei prosciuttini. Sì, accetto il tasso. Oh, grazie. Ma figurati, cominceremo dalla pista migliore che abbiamo. Cioè, tu. Quanto è il tuo incino vita? Non lo so. Sei allergico a cotone, sfida! Adesso è giunto il momento di... sputare il rospo, ciccio. Quanto è l'ultima volta che hai visto quei pantaloni? Oh, non me lo ricordo proprio, ma stamattina ho ricevuto questa. Fammi leggere! Amato, porti. Il pensiero del tuo mifo viene anche il cuore di emozione. Ho sbagliato, lettera. È questa. Ehi, quella prometteva bene. Se ci tieni a rivedere i tuoi avvolgi salassicce, lascia 10.000 verdoni all'angolo tra bottone e zip. Che cosa? 10.000 dollari? Tutta quella grana, dove la trovo? Beh, avrai messo da parte qualcosa. Oh, no, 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 no. Dai, no! Per favore! Fai piano! Ma, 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 Duffy, sono per il college! Ma dai! Il college, questa è buona! Il college! Cosa c'è da ridere? Solo gli schemi vanno a colla. Sorvegliamola con uno sguardo d'aquila! Eh, non dovresti tirarlo su? Buona idea! Ma il soffio a bandaloni ormai è nostro! Ci sono quasi! Uh! Prezzo, la rete! Mangeremo pezzi per una settimana! Ma, ma, concentrati! Sta scappando! Eh? Andiamo! Ti prego, no! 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 Fiu! Per bacco! Cosa ho fatto? Porchi! Su, parlami, dai! E prosegui senza di me. No! No! Non ti asserò mai! Oh, eccolo là, Duffy!